la fregluper è sicuro e questa c'hai comunque stai giù andando? si il shuffle challenge shuffle challenge shuffle challenge shuffle challenge no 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 il processo che mi piace il processo proprio non mi piace molto bene che testa fai? le produzione le sono piccoline in realtà mi va larga ma perché sei in forma giusta pari e dispariamo vai pari dispari bim boom bam dispari quindi quindi io ho vinto cominci tu o io ho vinto cominci io eeeh però vinto non lo so direi che ho visto no guarda a parte delle canzoni direi che allora lo sconti della musica di merda ma sentite pari ma sono tutti arabi ma non sono non sono italiani ma cioè shuffle challenge con un certo slang americano shuffle challenge esatto tra cinese francese arabo vesh ma oh yeah oh yeah ti prego cittimi fammi fuori vabbè non la so ma ma che cazzo era beh mi dirai che no mi interrompo sai io metto musica di classe si la mia musica ricercata questi calze eh eh certo stai calze a core angoli vanno si si eh si io ho vinto tu hai perso allora lo facciamo no io ho vinto tu hai perso quindi sei tu che devi subire per primo la la questione quindi sei sicuro cominci tu no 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 che cazzo di canzone è questa cioè non capisco una cazzo di parola eh no che cazzo ha parlato poi super cercata guarda cioè tu delle chicche se ti manca è giusto cosa guarda sono quelle di vedi cizzo di star vecchissima let's have a kiki cioè no let's have a kiki I wanna have a kiki let's have a kiki motherfucker allora facciamo così il se pari dispari si esce pari comincio io se esce dispari comincio ok si perché è molto bene vediamo quale altre canzoni di merda mi farà sentire vediamo è castrato can you do star shape with men so fly come ti fai and touch the sky I'm a little baby they're a little motherfucker però carina let's have a kiki I wanna have a kiki but devi toccare Non riesco a prendere Sti cazzi a righe eccetera Sti cazzi a righe malattice per rosa Sti cazzi a righe malattice per rosa Sti cazzi a righe malattice per rosa Sti cazzi a potore Sti cazzi a potore Sti cazzi a potore Cambiando Natale Questo video sta prendendo una brutta piega Baby Ruby Sì Serve Kiki Sì Sì Da un video con ciuccio e la vieni Sfigurati Ma perchè tu li assurdi tutti i giapponesi? Ma non dica giapponesi Io conosco musica bella Sì già Mi dice sempre Bellino Una brutta persona Non c'è Non c'è Ma Cosa Ma Stai sonando Io No Sunt'ulto Ti ho detto prima Cosa Non c'ho diviso Derebbe Una che conosco Una Super Super Ma non puoi mettermi la cosa song dai non è una canzone vera come oggi non sono proprio una vita offerta ho vinto un iphone è in tutta la focaccia è tutta la focaccia c'è una focaccia qua sopra ero convinto e la conoscessi iscriviti al nostro canale